Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O bambino Gesù, la cui fronte è recinta di corona, io ti riconosco per mio assoluto sovrano. Non voglio più servire al demonio, alle mie passioni, al peccato. Regna, o Gesù, su questo povero cuore e rendilo tutto tuo per sempre. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Per la tua divina infanzia, o Gesù, concedimi la grazia che istantemente ti chiedo. Sei conforme al tuo bene placito e al mio vero bene. Non guardare alla mia indegnità, ma alla mia fede e alla tua misericordia infinita. Gesù, dolce ricordo, che dà le gioie del cuore, ma più che il miele e tutte le cose, è dolce la sua presenza. Niente si canta di più soave, niente si ode di più lieto, niente si pensa di più dolce di Gesù, figlio di Dio. Gesù, speranza per quelli che si pentono, quanto pietoso sei per quelli che ti pregano, quanto buono per quelli che ti cercano. Ma cosa sei per quelli che ti trovano? Né la lingua basta a dirlo, né lo scritto ad esprimere. Chi ha provato, può credere che cosa sia amare Gesù. Sì, Gesù, nostra gioia, tu che sei il premio futuro. La nostra gloria sia in te, sempre, per tutti i secoli. Amen. Preghiamo Dio, che costituisti l'unigenito tuo figlio, salvatore del genere umano, e ordinasti che si chiamasse Gesù, concedi propizio che di colui il cui santo nome veneriamo in terra, possiamo godere in cielo anche la vista, per lo stesso Cristo nostro Signore. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Il Signore tocchi i vostri cuori e vi doni la pace. Vi saluto e vi abbraccio la vostra piccola matita del cuore. Apriam di Grazie a tutti.